Quando sei figlio giuri che non diventerai mai come i tuoi genitori. Papà io ti ammiro, però non sarò mai come te. Ma una volta diventato genitore, sarà tuo figlio a giurare che non diventerà mai come te. Tu non vuoi una figlia, vuoi una fotocopia! Ti distrai un attimo e sei finito dall'altra parte della barricata. E qualcun altro canta la tua canzone. Hai sogni. Hai sogni. Come fai? Sbagli. Prossimamente, Rai 1.